Salve, oggi ne impariamo come disegnare i fili nel progetto e come inserire i simboli. Allora, vedete che qui a destra c'è una tavolozza dove ci sono vari voci, simbolo, black box, collegamento, connettore, localizzazione, testo, disegno, se andiamo giù, blocco. Una alla volta ne vediamo tutti. Prima di tutto vediamo simbolo. Simbolo ce li ha tutti i simboli elettrici. Vedete qui che ci sono simboli di conduttori cavi, embedded symbols, harness, inverter ragionamenti, PLC, eccetera, eccetera, sono tutti simboli elettrici. Allora, per inserire, disegnare i fili, dobbiamo andare sul collegamento. Collegamento qua ci sono vari tipi di fili di potenza, di 230 volt, di comando alternato, di comando diretto. Questi alcuni c'erano già, alcuni li ho creati io. Tipo, dobbiamo inserire i fili di 400 volt, allora sono i fili di potenza, quindi selezioniamo potenza, allora potenza, tipo di il colore del filo, qua possiamo scegliere quello che vogliamo, ma noi ne lasciamo quello predefinito. Potenza, qua clicchiamo col mouse, qua trasciniamo il filo così, dove devo finire il filo faccio ancora clic e vado avanti, clic e vado avanti. Questo è un filo che mi l'ha chiamato 30L01 perché io ho selezionato il numero progressivo del foglio, quindi 30 vuol dire il numero della pagina 30, L perché è un filo di potenza, 0,1 il numero progressivo 1. Adesso facciamo un altro filo, clicchiamo ancora sulla potenza, secondo filo, questo è il nostro secondo filo. Vedete che quando io clicco poi si vede ancora il filo in blu, vuol dire che si continua. Se io faccio clic a destra, clicco a destra col mouse, si stacca il filo. E adesso clicco qua con a destra, si parte da qua il filo, clicco con sinistra adesso, vado avanti col filo e così ne abbiamo creati 3 fili, 30L1, 30L2, 30L3. Qua li fa automaticamente il numero perché qui sopra è selezionata siglatura seguente. Per quello, quando si crea un filo, automaticamente lui genera il suo numero dal filo. Se facciamo siglatura utilizzatore, io faccio un altro filo a cui vedete che non mi ha creato il numero del filo. Ok, questo è il modo di fare un filo alla volta, ma c'è la possibilità di fare più fili in un passaggio. Allora, cancello tutto. Qua vedete sopra ci sono un po' di righe. Questo vuol dire che possiamo fare due fili insieme, due connessioni,
3 fili o 4 fili per 400 volt, noi facciamo 3 fili. Clicchiamo qua, clicco qua, la partenza, primo filo e l'ultimo filo, clicco ancora qua, al secondo parto vedete che mi fa 3 fili insieme, clicco qua una volta, seconda volta e lui va avanti a fare il filo. Così ne abbiamo creato fili. Così abbiamo creato 3 fili. Ok, adesso vedete che non ha segnato il numero del filo perché qua abbiamo scelto siglatura utilizzatore, vuol dire che inseriamo noi la numerazione manuale. Per inserire numerazione manuale bisogna cliccare 2 volte sul filo. Qua nell'etichetta possiamo scrivere, non so, 400 L1, L1, possiamo bloccare questo numero, ok, e vedete che ce l'ha il numero 400 L1. Oppure si può fare così, cliccare 2 volte sul filo, con la freccia si fa la numerazione automatica, che è numero della pagina 30 L per la fase e 01 numero progressivo. Faccio ok, qui ha fatto 30 L01. Se vogliamo dare nostro numerazione che vogliamo noi, tipo 400 L2, basta scrivere qua, possiamo bloccare, ok, 400 L2, 400 L3, blocchiamo, ok, questo è la numerazione. C'è un altro modo di fare la numerazione che tipo noi ne facciamo fili qua, un filo, un altro filo, un altro filo. Si può fare la numerazione andando nei trattamenti, numerazione, qua diciamo componente senza sigla, foglio attivo, foglio corrente, filo, qua selezioniamo filo, filo, tutti i tipi di filo, facciamo esegui e lui ne fa la numerazione sui fili, ma non li ha fatto, non so perché. Non so perché non funziona numerazione automatica, però ne vedremo dopo questa cosa qua. Ok, fatto una volta fili, mettiamo dentro un simbolo. Allora, mettiamo un simbolo di interruttore automatico. Qua nel simbolo, nella voce simbolo, troviamo tutti i simboli. Nei simboli CEI ci sono vari simboli. Noi andiamo a mettere quello che serve a noi, è un interruttore 3 poli, ci sono vari tipi di interruttori, noi ne mettiamo interruttore con massima corrente attuale. Clicchiamo sul simbolo o qua sulla descrizione, prendiamo simbolo e buttiamo qua. Qua apre la finestra per dare il suo nome,
30 Q01 ne fa automatico, possiamo mettere anche noi quello che vogliamo scrivere. Io qui faccio QG, che è un interruttore generale, ne fa 30 QG01, ok. E così abbiamo inserito il nostro simbolo. I fili partono dai morsetti, mettiamo dei morsetti, qua andiamo a vedere morsetti orizzontali, morsetto, metto morsetto, X1 sigla automatica, ok, X1, io adesso se voglio mettere con lo stesso numero del con lo stesso nome della morsettiera, tengo premuto CTRL, clicco sul simbolo, trascino giù, mi chiede quante volte vuoi ripetere questa coppia, ne dico 2 volte, faccio ok, e lui ha fatto x1 1, x1 2, x1 3. Qui mettiamo le frecce di rinvio che va sulla pagina successiva o le pagine dopo, andiamo a prendere rinvio del filo è un'origine 1, ok, faccio CTRL, trascino giù 2 volte e ok. Per ordinare questa visualizzazione dei numeri, vedete che è scalato, non è in fila, facciamo modifica, sposta, numero di filo su asse, clicco una volta da dove devo partire, seconda volta fin dove devo lineare. Vedete che si sono allineati una volta sopra, una volta sotto, vedete che sono allineati, una volta a destra e una volta a sinistra, una volta sopra, una volta sotto e vedete che sono segnati. Questi mettiamo numero L oppure R, S e la T. Vedete che su alcuni fili mi fa vedere numero sopra e su alcuni fili mi fa vedere numero in verticale. Allora, si può fare clic a destra sul filo, visualizza il numero del filo e mi fa vedere il numero del filo. Clic a destra, visualizza il numero del filo, clic a destra, visualizza il numero del filo. Modifica, sposta. Vedete che sul numero di filo davanti c'è scritto Z. Se io premo Z sulla tastiera, vedete che adesso premo Z, vedete, si è attivata l'opzione di spostare il numero del filo. Così si allinea i numeri del filo. Possono associare degli alfabeti, dei tasti a vari comandi dal CAD, tipo Z per allineare il numero del filo su asse. Ok, abbiamo visto come possiamo numerare i fili, come fare i fili, tipo adesso facciamo un trasformatore di 230, allora facciamo filo, io premo tasto F perché per fare filo io ho associato tasto F, se faccio F vedete che si attiva il numero del filo, due fili, mettiamo simbolo, interruttore, due poli, un sezionatore fusibile, mettiamo un sezionatore di fusibile, 30
F01, ok, sotto mettiamo un trasformatore, andiamo a cercare trasformatori, un trasformatore monofase, 30T1, ok, e qui adesso dobbiamo fare i fili di 230. Io ho fatto fili 230 VC questi, facciamo un filo, ok, qua ne abbiamo fatti due fili di 230, vedete che ce li ha colore diverso del potenza 400, infatti se vedete qua è viola per 230 è viola, per comando è colore rosso, per comando DC è colore blu, per la terra filo verde di terra. Dove va a prendere questi colori? Questo si fa nei metodi. Se dobbiamo fare un simbolo che c'è già nello schema e vogliamo usare quel simbolo per qualche altro circuito, si fa clic destra, fissa come modello, vedete che ha preso ancora quel simbolo lì. Quel simbolo lo mettiamo qua, 30F2, ok. Vedete che abbiamo messo un altro simbolo. Ok, stavo dicendo, i colori del filo dov'è che va a prendere? Andiamo nei libreria, metodi, connessioni, fili, vedete qua c'è la tabella di tutti i nostri tipi di filo, potenza, 230 VC, comando, comando DC, terra, neutro, tipo potenza, nel visualizza possiamo scegliere il tipo del filo, il colore del filo, tipo del filo, vediamo 230 c'è viola, comando è rosso, comando DC è blu, i colori che scegliamo qua nel disegno. Poi c'è formato numero, queste cose qua ne vedremo nei lezioni successivi, tutto in dettaglio. Per il momento era solo per vedere dove si cambia i parametri di filo. Facciamo a nulla, non abbiamo cambiato niente. Adesso mettiamo rinvio anche qua, 1 e un altro 1. Ok, poi sono connessioni, il punto di connessione, tipo qua ho fatto un puntino, possiamo cambiare punto di connessione cliccando sul filo. Vedete che ha creato un rettangolo sul connessione. Clicchiamo a destra su quel quadrato, cambia connessione, possiamo scegliere che tipo di connessione dobbiamo fare. Faccio questo, clicco su questo filo, cambia connessione e qua abbiamo fatto connessione orientata. Simbolo abbiamo fatto, per simbolo possiamo dare la sigla. Per mettere la sigla giusta dobbiamo fare in modo radice, quello che dobbiamo dare, se è un interruttore, se è un fusibile, se è un motore, se è un teleruttore. Tipo per interruttori si inizia con Q, io ho fatto QG perché è un interruttore generale, QG, numero di ordine e il numero progressivo, dobbiamo fare qua. Meglio, cioè è meglio farsi prendere sigla dalla freccia, anzi da scrivere qua. Cioè volendo si può scrivere anche qua 30 QG01, ma è meglio sempre usare
scrivere radice, quello che serve a noi, poi il numero dell'ordine e lui automaticamente fa l'etichetta. Facciamo ok e questo è il nostra sigla. Allora, QG è la localizzazione dove si trova questo interruttore, dove va montato nella localizzazione QG. Riferimento qua possiamo scrivere, non so se è un 25 ampere, scriviamo 25A, codice, poi c'è codice qua, cliccando su questi tre punti entriamo nel catalogo dove possiamo scegliere i codici tipo Siemens 3RV, un interruttore automatico, tipo clicchiamo due volte su questo codice, ha preso questo interruttore, facciamo ok, ok, e qui mi fa vedere la marca è Siemens, questo è il codice, questo 25 ampere è quel riferimento, quell'attributo RIF1 che mi fa vedere qua. Questi sono i dati del simbolo, tipo qua è un portafusibile, 30F1, a noi va bene, localizzazione è in QG, funzione 0, codice, dobbiamo scrivere il codice. Se sappiamo il codice, anzi di mettere qua a trovare tutti, a scorrere tutti qua per vedere il codice, sarebbe meglio fare cerca. Si fa qua cerca, scriviamo qua codice, tipo 3NV7023, il nostro codice si fa inizia con, qua nel cerca in classe facciamo tutte le classi, questo spuntiamo, facciamo ok, e lui va a trovare 30 NV7023, vedete che ha già selezionato, clicchiamo due volte, si inserisce qua il codice, la quantità è 1, ok, questo è il nostro simbolo principale, poi ci sono degli accessori, dalla riga sotto inseriamo i accessori tipo fusibili, Vmax, un, eh, un fusibile da 6 ampere, ok, quantità mettiamo 2 perché è un bifase, ok, ok, e vedete che ha inserito qua il codice e la marca. Ok, diciamo che terminiamo qua il corso, abbiamo imparato come si crea filo, come si inserisce simbolo e come si inserisce codici nel simbolo. Spero che vi è piaciuta la lezione, alla prossima, ciao!